E' una bella fanciulla, Paola! Allora, Paola non voleva dirvelo perché si vergogna, però poverina oggi ha un po' giù la voce, ma vi assicuro che sarà bravissima lo stesso, vero Paola? Ma Paola! Cosa ci canti, Paola? Bene, siamo a posto con il microfono, vi lasciamo la scena. Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.